Questa mi ricorda questa canzone Siamo una squadra fortissimi E ci dispiace per gli albitri Na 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 Siamo una squadra fortissimi E ci dispiace per gli altri E' colpa amica nostra Se ci rubano gli orologi Vivamo oggi Ma vi rendete conto cosa dice questa? Wonder Woman Lion Questa è la Wonder Woman Wonder Woman Siamo una squadra fortissimi Sì come quella di Checco Zalone però Mamma mia Docet Checco Checco Docet Zalone Docet Checco Zalone Docet Vi rendete conto? Fitto Fitto Siamo sconfitti Non confitto Siamo sconfitti